Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Vediamo i fatti principali di cui ci occuperemo attraverso i titoli del Gazzettino. Alberto Trentini, veneziano arrestato in Venezuela, è scomparso. La mamma dice ha problemi di salute ed è senza medicina, siamo angosciati, prigioniero in una struttura di detenzione senza imputazione. Ci collegheremo tra poco con Lorenzo Maier dal Lido di Venezia, dove abita la famiglia. E poi Luca Zaia, Fratelli d'Italia vuole il Veneto, correremo da soli, l'ho già fatto, niente elezioni da bocche sfamate da 30 anni dal Parlamento. I sondaggi con ChatGPT, Tosi dice se il posto spetterà a Forza Italia toccherà a me e vincerò. Avremo in collegamento nella seconda parte del Focus TG Flavio Tosi ed Elena Donazzan. Vediamo un'altra notizia però dal Gazzettino, grazie regia, c'è Renato Capoia, una notizia da Caldogno, nel Vicentino, un uomo di 35 anni trovato morto a bordo strada, accanto a lui il suo cane ferito alla zampa, il corpo semi congelato. Vedremo se riusciremo a svelare quello che per ora sembra un giallo. Ma tornando alla politica, l'intemerata del governatore Luca Zaia, che ha detto Fratelli d'Italia vuole la presidenza, allora le strade si separeranno e correremo da soli, io sono pronto a candidarmi. Vediamo il nostro servizio. Penso che se prima vengono i Veneti è giusto che i Veneti non abbiano nulla calato dall'alto. Elezioni regionali, sulla scelta del prossimo candidato alla guida del Veneto, Luca Zaia ribadisce il no a decisioni calati dall'alto, a prescindere dalla volontà dei veneti che, dice, continuano a chiedere a gran voce la mia ricandidatura. E qui si torna alla questione del terzo mandato. È inaccettabile, questo ve lo voglio sottolineare, che si dica che si bloccano i mandati a degli amministratori che sono eletti direttamente dal popolo, perché altrimenti si creano centri di potere. Ma soprattutto ancora più inaccettabile, stucchevole per non usare altri termini più duri, che poi rischierebbe di fare il giro d'Italia, che la lezione venga da bocche che sono da 30 anni sfamati dal Parlamento. In ballo c'è ancora la sentenza della Corte Costituzionale rispetto alla legge della Campania sul terzo mandato. Se c'è lo sblocco dei mandati è innegabile che mi ricandiderei, anche perché darei risposta ai tanti cittadini che mi chiedono di farlo. Legittime le aspirazioni di tutti alla guida del Veneto, ribadisce il governatore, ma va tenuto in considerazione quanto fatto fino ad ora. Sinceramente che Fratelli d'Italia chieda di aver parte in questa partita piuttosto che la chieda a Forza Italia o qualcun altro, non lo trovo un reato di lesa maestà, piuttosto è capire quale sarà il punto di caduta, nel senso che penso che noi abbiamo dimostrato in questi anni di aver governato bene questa regione, altrimenti qualcuno dica che non è stata governata bene, ma allora vuol dire che le strade si separano. E se le strade si separano, Zaia è pronto a ricandidarsi anche in solitaria. Giorno dopo giorno vedremo quale sarà l'evoluzione di tutta questa corsa. Ne ho fatte ancora corse in solitaria, corse nel centrodestra. È ovvio che noi speriamo di fare una corsa unitaria, però è fondamentale che ci siano dei presupposti per farla bene. Ne abbiamo parlato ieri sera a Focus, ovviamente. Sentiamo l'intervento, una parte dell'intervento iniziale di Giuseppe Pan, che è il capogruppo della Lega in Consiglio regionale. Ci vediamo quest'anno. Io prima delle feste di Natale ho detto passiamo le feste un po' tranquilli, perché dopo la Befana si scatenerà il mondo. Infatti si è già scatenato in questi giorni, se abbiamo seguito sui giornali abbiamo visto di più di cotte e di crude, quindi per carità Fratelli d'Italia giustamente loro pongono le loro questioni forti delle percentuali di voto nelle ultime europee, nelle politiche, naturalmente con un premier che comunque a detta di tanti e di tutti sta facendo bene il proprio lavoro a Palazzo Chigi, nessuno mette in dubbio questo. Noi facciamo parte di una coalizione che è una coalizione che sostiene questo governo con più di 100 parlamentari, ricordo, della Lega, e quindi è chiaro che un peso
almeno a quelle elezioni noi l'abbiamo portato e dato. Ed è chiaro che comunque la Liga Veneta, di cui io sono anche fondatore, o la Lega Nord, e tutto quello che noi abbiamo comunque costruito negli ultimi 30 anni, al di là degli alti e bassi che ogni partito ha, perché sono periodici, prima era Forza Italia, poi noi, poi abbiamo visto Renzi, poi abbiamo visto, cioè, la politica sappiamo nazionale è fatta un po' così. La differenza che invece noi poniamo è che proprio qui noi abbiamo le nostre radici identitarie e il Veneto, rispetto a molti altri territori anche del nord stesso, ha dato e ha fatto crescere quella che è l'identità del nostro movimento. Allora, questo Giuseppe Pan ieri sera a Focus. Andiamo adesso torniamo alla cronaca. Sono sempre molto gravi le condizioni del barista cinese che è stato aggredito da 2 clienti ubriachi a Selvazzano, ed è stato arrestato anche il secondo aggressore. Sentiamo la nostra redazione. Un primo pugno scagliato con una forza inaudita, poi 2 aggressori escono e rientrano e scagliano un nuovo colpo che fa crollare il barista a terra. Nelle immagini delle telecamere interne del bar La Piazza di Tencarola, la violenza spietata dei 2 fratelli moldavi contrapposta ai modi gentili del barista cinese che li invita a non bere più. Anche il secondo aggressore è stato arrestato, il 42enne ricercato si è costituito, i carabinieri lo hanno rintracciato a Battaglia Terme all'interno di un distributore di benzina. Nelle scorse ore avevano controllato tutti gli amici e la rete di conoscenze e il 42enne alla fine si è consegnato spontaneamente insieme al fratello 32enne residente vicino a Chioggia. Nel frattempo il barista 27enne è ancora molto grave in ospedale, come ci racconta la sorella Chimera al telefono. Mio fratello ha una botta al cervello dentro a sinistra che crea un ematoma quindi cerebrale, e ha detto che questa cosa non va bene e lui rimarrà addormentato per almeno 10 giorni, però oggi mi hanno chiamato di nuovo dicendo che il sanguinamento è peggiorato e quindi lo hanno trasferito di nuovo, però questa volta in neurochirurgico, e adesso penso che il fratello sia in sala operatoria. Fondamentali le prossime ore e i prossimi giorni per il giovane Ken, da tutti conosciuti come Marco. È stato sottoposto ad un intervento chirurgico. Tutto il quartiere è in apprensione per lui. È un ragazzo bravissimo, dolcissimo, disponibile. Lavorava tutto il giorno, disponibile con il cliente, umile. Queste cose succedono sempre ai buoni. Non dovrebbero succedere neanche agli altri, però proprio a lui, una persona veramente molto umile, molto umile, bravissimo, educato, sempre sorridente, cioè non doveva succedere una cosa di questa. Marco è stato aggredito perché si è rifiutato di servire da bere 2 clienti arrivati nel suo bar già alterati dall'alcol e con atteggiamenti aggressivi anche nei confronti degli altri avventori. Io ringrazio veramente a tutti i clienti, anche ai vicini che ci hanno aiutato tanto, hanno chiamato l'ambulanza, anche i carabinieri, e hanno cercato anche di separare il fratello da quei 2 aggressori. Vabbè, da matti, questa gentaglia che è libera di circolare, che andrebbe messa immediatamente in carcere, è tenuta lì. Le zone rosse nei centri storici, zone rosse sì, zone rosse no. Andiamo a Padova in diretta da Valentina Visentin, perché il prefetto ha chiesto al questore di individuarle. A te, Valentina. Sì, buongiorno direttore. Ieri in un vertice con le forze dell'ordine il prefetto di Padova Giuseppe Forlenza ha chiesto che vengano individuate possibili zone rosse come disposto dal Ministero dell'Interno, che con una direttiva appunto ha invitato i prefetti a segnalare e a individuare queste zone o aree urbane che grazie ad apposite ordinanze potranno veder vietata la
la presenza di soggetti pericolosi o con precedenti penali e quindi poter dare così gli strumenti alle forze dell'ordine di poterli allontanare. Si tratta di aree pericolose, potenzialmente pericolose, come le stazioni ferroviarie o le aree limitrofe, ma anche le piazze del centro storico, le aree della Movida, dove è facile che possano avvenire reati di spaccio o anche di borseggio. Quindi il prefetto di Padova ha chiesto al questore di individuare possibili aree che verranno poi comunicate in sede di Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblico, previsto come ogni settimana qui in prefettura. Il sindaco Sergio Giordani ha detto pronti a collaborare quando verranno individuate, ma ricostruiamo e sentiamo anche le dichiarazioni nel servizio. La prefettura di Padova sta valutando l'ipotesi di istituire le zone rosse in città al fine di innalzare il livello di sicurezza percepita, munendo le forze dell'ordine di ulteriori strumenti utili a un efficace controllo del territorio. La decisione è comunicata con una nota ufficiale del prefetto Giuseppe Forlenza dopo la riunione tecnica di coordinamento delle forze di polizia, alla quale hanno partecipato il questore, il comandante provinciale dei Carabinieri e il comandante provinciale della Guardia di Finanza. Durante il vertice a Palazzo Santo Stefano è stata analizzata la situazione dell'ordine e della sicurezza pubblica in città e in provincia alla luce dei recenti fatti di cronaca, brillantemente risolti dalle forze dell'ordine, ha sottolineato il prefetto. Già lo scorso 31 dicembre Forlenza aveva chiesto di avviare le analisi necessarie a valutare l'adozione delle cosiddette zone rosse, uno strumento di cui sono state dotate le prefetture da parte del Ministero dell'Interno. Dalle analisi è emersa l'opportunità di portare avanti il progetto e così il prefetto di Padova ha chiesto al questore di individuare e delimitare le aree più adatte e più bisognose di interventi eccezionali, partendo da quelle già da mesi oggetto di sistematici controlli interforze. È uno strumento utile con il quale incidere nelle aree maggiormente esposte ai fenomeni di criminalità diffusa, ha detto il prefetto. Dopo le analisi delle forze di polizia e dopo aver condiviso i risultati con gli enti locali interessati, si valuterà quindi l'adozione dei provvedimenti anche nella provincia di Padova. La sicurezza delle nostre città passa attraverso nuove sfide. Appoggio la decisione del prefetto di Padova che ha incaricato il questore di individuare delle zone rosse. Ogni iniziativa che aumenta la sicurezza dei nostri cittadini e facilita il lavoro delle nostre forze dell'ordine è benvenuta. Il prefetto ha correttamente annunciato un comitato per l'ordine e la sicurezza pubblica che vedrà anche la presenza del comune. In quella sede, all'esito del percorso di istruttoria annunciato, avremo modo di capire meglio lo strumento e portare il nostro contributo. Questo è il commento del sindaco di Padova, Sergio Giordani. Avete sentito dunque una spinta sull'individuazione delle zone rosse potrebbe essere arrivata qui a Padova anche dopo gli episodi di violenza giovanile che si sono registrati anche nel centro storico con i recenti danneggiamenti a una vetrina di un fast food, tensioni che si sono ripetute anche nei giorni scorsi e quindi da qui la decisione di poter definire anche a Padova zone rosse. Padova e anche Treviso potrebbe presto dotarsi, visto che anche nella Marca potrebbe essere disposto durante il prossimo Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica appunto l'individuazione di aree rosse. Ma cosa ne pensano i padovani della possibilità in città di avere queste zone? Lo ha chiesto per noi Francesco Ratai questa mattina. Io vi lascio con il parere appunto dei padovani in linea allo studio. Può essere un'idea, dopo che sia attuabile non lo so. Nel senso che non è facile come dire, tenere sotto controllo queste situazioni, a meno che non sia gente schedata e i poliziotti che gravitano sulla zona li abbiano presenti, allora il discorso magari è un po' diverso. Cosa necessaria perché noi abitiamo qui nella zona del Santo e Prato della Valle, soprattutto di sera c'è un via vai di gente, non so cosa possa servire, comunque è un tentativo che va fatto. Ecco, e che zone sarebbero secondo lei da istituire? In che zone sarebbero? Vari, senz'altro nelle piazze, per i casini che ci sono la sera, e qua a Prato della Valle, zona del Santo. Fa male perché il centro più lo isoli, più secondo me si incarognisse tutte persone meno
meno desiderabili, diciamo, perché se il centro è abitato, se il centro c'è gente, non vengono fatte neanche le spaccate, cioè ci sono meno, è un deterrente. Se invece Isara tutto, blinda tutto, e dopo dentro va dentro e fa, secondo me, è peso. Io non so se sia coerente con la Costituzione, perché da un punto di vista giuridico credo che non si possa poi impedire a qualcuno che ha già espiato la sua pena. Secondo lei Padova è una città insicura? Secondo me no, io vivo qui da sempre, da 30 anni, per cui io mi sono sempre sentita sicura, ecco. L'Arcella, soprattutto l'Arcella, sì. È una zona che è pericolosa. Sì. E altre zone, perché è pensato anche magari per chi va a fare l'aperitivo, gli spritz, le piazze, può essere una zona... Non so la Guizza o il coso qua, il Bassanello, diciamo così, cioè che zone siano. La Stanga, anche la Stanga dicono che è pericolosa. La stazione, tremenda la stazione. Infatti sono passato anch'io, mi si è avvicinato uno e ha detto hashish, hashish. No, per carità, dico. Grazie da Padova a Valentina Visentin, Francesco Rattaglia e Federico Cibotto per la parte tecnica. Poi sentiremo anche l'opinione del sindaco Mario Conte sulle zone rosse. Ma adesso andiamo subito al Lido di Venezia da Lorenzo Maier, perché la famiglia di Alberto Trentini, cooperante veneziano, è molto preoccupata. C'è stato un appello della mamma. Trentini è scomparso da giorni, sarebbe in una struttura carceraria, ma non ci sono notizie precise. Andiamo subito da Lorenzo Maier. Buongiorno direttore, a te e ai nostri telespettatori di Rete Veneto. Siamo qui, come dicevi giustamente, in via Paoluccio Anaferto, una via tranquilla che da ieri pomeriggio è stata, possiamo dire così, sconvolta anche dalla notizia di quanto è accaduto a Alberto Trentini, cooperante veneziano, di cui non si hanno notizie da 2 mesi. Una vicenda che fino a ieri era stata tenuta sotto stretto riservo, che ieri poi è esplosa, possiamo dire così, ed è deflagrata dopo un'interrogazione parlamentare che ha portato alla luce questa vicenda di cui appunto quasi nessuno sapeva, tranne ovviamente gli addetti ai lavori, i familiari, gli amici che già da 2 mesi sono accanto a questa famiglia. Ci troviamo, e le immagini di Simone Merlo ve lo stanno facendo vedere, proprio all'ingresso della casa di Alberto, dove tuttora vivono i genitori. La mamma abbiamo cercato di contattarla, ci ha risposto molto gentilmente, ma anche molto provata al telefono, di rivolgerci al loro legale. È chiaro che in queste ore si sta anche molto attenti, perché qualsiasi uscita potrebbe anche poi compromettere o comunque creare degli ostacoli a quello che tutti vogliamo, cioè che Alberto possa tornare sano e salvo a casa. Alberto, che peraltro soffre anche di alcuni problemi di salute, per cui la preoccupazione dei familiari è quella anche che non abbia le medicine di cui necessita. Ma siamo qui in compagnia di Emilio Guberti. Grazie Presidente di essere con noi, il Presidente della Municipalità del Lido e Prenestina, proprio per chiedere come il territorio sta vivendo queste ore da quando ieri pomeriggio è divampata questa purtroppo brutta notizia. Buongiorno a tutti, abbiamo appunto appreso ieri come tutti questa notizia e esprimo a nome non solo personale di cittadino, ma anche come presidente della municipalità, quindi di tutto il Consiglio, la stretta vicinanza alla famiglia, che ne capiamo l'angoscia di queste ore. E l'augurio è quello che la questione si risolva al più presto e che Alberto torni a casa e ritorni alla sua vita normale. Trovo ignobile, però voglio sottolinearlo, che un cittadino venga arrestato e detenuto senza esplicita
esplicite motivazioni, è un qualcosa che si sta ripetendo un po' troppo spesso ultimamente, però l'augurio è quello che, come i casi precedenti, al più presto si risolva anche questo. Ecco, come lei diceva, se l'aspettava un po' che nel 2025 purtroppo ci siano ancora queste brutte storie? Assolutamente no, si pensa sempre a una crescita dei diritti civili in giro per il mondo, ma a quanto pare così non è. Ecco, come municipalità, anche se ovviamente sono molto alti i livelli a cui ci stiamo muovendo, appunto i familiari hanno chiesto un intervento del governo, però come municipalità nel vostro piccolo, come istituzione del territorio, cosa farete? Ma volevamo fare proprio un ordine del giorno con richiesta al comune, che è il nostro diretto superiore, perché si faccia promotore a livello governativo di tutte le iniziative diplomatiche per poter risolvere il caso. Ecco, poi direttore, parlando ieri al telefono con la mamma, un colloquio molto breve, anche capendo appunto la situazione delicata in cui ci stiamo trovando, ci ha raccontato la mamma del Natale che purtroppo i familiari di Alberto, che è figlio unico, hanno dovuto trascorrere un Natale che ovviamente è stato segnato in maniera drammatica dal fatto proprio di non avere notizie, anche questo quello che allarma, oltre la lontananza, oltre il fatto di saperlo o immaginarlo quantomeno nelle strutture di detenzione, che rispetto a per esempio l'ultimo caso di questi giorni di Cecilia Sara, in cui si sapeva bene o male quali erano le sue notizie per quanto sommarie, i familiari da quando è stato bloccato insieme al suo autista di una ONG, un'organizzazione non governativa, quindi dal 15 di novembre non hanno più alcuna notizia. Anche l'ambasciatore ci ha spiegato, la mamma, l'ambasciatore ha cercato ripetutamente, svariate volte, di mettersi in contatto con le autorità, ma non c'è stato verso, e quindi ora si aspetta in queste ore una situazione in continua evoluzione, e tutti speriamo che anche grazie a un intervento autorevole del governo e delle autorità preposte, con gli appelli anche del sindaco e di tutti coloro che in queste ore si stanno attivando, si possa arrivare ben presto a una soluzione. E chiedo ancora al nostro ospite, così da genitore, da padre, ecco, come ci si può sentire in questo momento? Ma credo che siano ore di angoscia totale, perché non sapendo cosa sta succedendo, non sapendo nemmeno le motivazioni, quindi credo siano angoscianti, momenti proprio da non augurare a nessuno. Ecco, comunque la municipalità, possiamo dirlo qui attraverso le nostre reti, è a disposizione della famiglia per qualsiasi necessità che ci dovesse essere in queste ore di sogno. Sicuramente sì, per tutto. Ok, quindi la municipalità ha risposto. Direttore, se non hai domande ti restituisco la linea. Ovviamente anche in queste ore cerchiamo, come ci hanno chiesto le autorità preposte, di essere molto cauti e di dare notizie attraverso le nostre reti solo se verificate e accertate, perché veramente bisogna muoversi con estrema cautela. Se non hai domande ti restituisco la linea. Grazie molte a Lorenzo Sala, a Lorenzo Maier e a Simone Merlo. E adesso torniamo alle zone rosse. Abbiamo parlato dell'invito del prefetto al questore di individuarle a Padova. Sentiamo invece a Treviso la posizione del sindaco Mario Conte. Zone rosse, l'ipotesi torna in pista anche a Treviso. Sarà oggetto di discussione del prossimo Comitato per l'Ordine e la Sicurezza in Prefettura. Treviso, come Padova, si muove verso l'applicazione della direttiva del Ministero dell'Interno diramata il dicembre scorso, anche alla luce di aree già ben definite, sulle quali nelle ultime settimane si sono intensificati i controlli da parte delle forze dell'ordine. Controlli che solo a Treviso hanno permesso di identificare nel fine settimana passato 400 persone. Una linea che ha trovato l'immediata approvazione del sottosegretario alla giustizia, il veneto Andrea Ostellari, che oggi si è espresso in questi termini. Ogni iniziativa che aumenta la sicurezza dei nostri cittadini e facilita il lavoro delle nostre forze dell'ordine è benvenuta.
La sicurezza delle nostre città passa attraverso nuove sfide. Contrariamente a quanto appreso nell'ultimo comitato in prefettura, lo scorso giovedì una o più zone rosse anche in città potrebbero essere definite, aree maggiormente esposte a fenomeni di criminalità diffusa e dunque più bisognose di interventi eccezionali. La zona rossa diventa uno strumento in più nelle mani delle forze dell'ordine. All'esito delle analisi delle forze di polizia e dopo aver condiviso i risultati dell'istruttoria con il Comune, si valuterà l'adozione dei provvedimenti dunque necessari ad istituirle a Treviso ma anche in provincia. E questo era il servizio di Anna De Roberto e adesso andiamo a Villorba, anzi forse a Lancenigo lì vicino, perché c'è stata un'altra rapina, pare che sia l'ennesimo colpo della stessa banda. Andiamo subito da Cristian Arboe. Sì, direttore, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Rete Veneta, anche da parte di Alberto Pivetta che sta curando la parte tecnica. Il sesto colpo in poco più di una settimana attribuibile alla stessa banda, è stata soprannominata la banda dei Market. Siamo qui in via Trento all'interno del negozio del signor Fabrizio Tiengo che fra pochissimo sentirete. Questo negozio è stato riaperto al pubblico da poco meno di mezz'ora. Ieri sera qui si sono vissuti attimi di autentico terrore con questi due rapinatori, questi due delinquenti che sono entrati a volto travisato all'interno di questo negozio con una pistola e un taser. Poi sentirete il signor Tiengo. Per il momento vi mostro in esclusiva le immagini della rapina. Solo un attimo, torniamo indietro, sono immagini particolarmente forti. Allora, magari alziamo anche l'audio. Ecco, sono immagini che vi possiamo dare in esclusiva. Direttore, hai visto un delinquente con passamontagna bianco, un altro delinquente con passamontagna scuro. Lo avete sentito, l'audio era alto, quindi forse si è sentito dacci l'incasso o sparo o vi sparo. Qui con me c'è Fabrizio Tiengo che sta parlando con una cliente, la signora Silvia è al bancone, sono ritornati a lavorare nonostante lo shock subito. Adesso lasciamo per un attimo il signor Fabrizio che batte uno scontrino e poi appunto parleremo con lui. Quello che ti posso dire, direttore, è che questa banda ha colpito con ogni probabilità anche a San Vito di Altivole venerdì scorso, ha poi colpito al Prix in Castellana e hanno più o meno sempre lo stesso modus operandi. Parliamo di rapine armate, travisati con auto rubate. Anche ieri sera si sono serviti di un'auto rubata, una Panda. Questa Panda poi è stata consegnata ai legittimi proprietari, è stata ritrovata qui all'esterno e nella fuga hanno utilizzato invece il furgoncino del signor Fabrizio. Anche il furgoncino è stato ritrovato in serata e riconsegnato. I clienti stanno portando la loro solidarietà alla coppia, sia al signor Fabrizio che alla signora Silvia, e appunto è una giornata di shock per tutta la comunità. È stato qui poco fa anche il sindaco
di Villorba, Francesco Soligo, chiaramente parla di un fatto gravissimo per l'intera comunità. Signora Silvia, eccoci, scusi il disturbo, è una mattinata immagino molto concitata per voi. Allora, ritorniamo alla serata di ieri, quindi sono le 19:45. Sì, esatto. Entrano due persone, uno con la felpa bianca, uno con la felpa nera, entrambi col passamontagna, ed entrano dicendo calmi e tranquilli. Attraversano la pedana, o forse solo uno, comunque si recano tutti e due verso di qua. Mio marito era là sull'angolo e lo prendono un po' di mira lui e me, lasciano un po' in disparte e cominciano a dire che vogliono la cassa. Poi lo strattonano un po' e poi portano di qua che c'è la cassa, uno, quello con la felpa bianca, strattona la cassa e toglie il cassetto e vuole la chiave della cassa. Allora quello con la felpa nera viene da me davanti al banco con la pistola così, mi dice le chiavi della cassa. Il marito mi dice dai le chiavi della cassa, e allora ho preso dal cassetto le chiavi e ho dato le chiavi. Allora quello con la felpa bianca si è preso le chiavi e poi sono entrambi volevano da lui il portafoglio. Ho detto non c'ho il portafoglio, i telefoni, volevamo i telefoni, il portafoglio. Lui ha detto non ho il portafoglio, l'hanno tastato, visto che non aveva il portafoglio, era quello con la felpa bianca, mi sembra che ha fatto così, e sono usciti. Però quello con la felpa nera, uscendo per ultimo, ha visto sul balcone un telefono e le chiavi, si è preso tutte e due, che erano il telefono suo e le chiavi del furgone. Ci sono delle analogie fortissime, direttore, con la rapina di San Vito di Altivole. Anche in quel caso i ladri, quando erano entrati nel negozio, avevano detto state calmi, questa è una rapina tranquilla, ma poi di tranquillo c'è stato ben poco. Poi sono agitati dopo, perché dopo hanno cominciato ad alzare la voce e essere irruenti, essere cattivi, diciamo, se vogliamo dire. E lo abbiamo visto anche dal video, perché dicono a un certo punto dateci la cassa o spariamo o vi sparo. Ma ho parlato più che altro con lui, perché io essendo dietro il banco sono stata poco coinvolta, per fortuna, ha coinvolto più lui, perché anche lui ha messo la pistola alla testa, no, a me no, davanti, però a me sembrava quasi una goliardia all'inizio. Dopo ho realizzato che ho visto lui è diventato pallido, ho capito che dopo lo stavano facendo sul serio, perché avevano cominciato ad alzare la voce, a essere più decisi, più fermi, più rabbiosi, se vogliamo dire. Senta, voi questa mattina avete trovato la forza di riaprire? Sì. Stasera magari sarà più tragica, stasera verso sera, ma di giorno me la vivo meglio. Alla sera sarà un po' più angosciante forse, però come mattina mi sembra tranquilla, c'è un sacco di gente, quindi mi sento più tranquilla. Alla sera non so stasera come andrà. Grazie signora Silvia. Signor Fabrizio, mi scusi, siamo in diretta, signora, non volevo interromperla davvero. Allora, poi la lasciamo per davvero, signor Fabrizio. Lei ieri sera ha avuto una pistola puntata alla tempia. Sì. Purtroppo è andata così. In quelle frazioni che abbiamo visto anche nel video, che cosa ha pensato? Ha temuto per la sua vita, ha temuto per la vita di sua moglie. Lei poco fa ci ha detto io non ho reagito perché non volevo facessero del male a mia moglie. Soprattutto per mia moglie, non per me. Te lo dico sinceramente, se fosse stato da solo avrei reagito. Però con mia moglie no. Senta, signor Fabrizio, tra l'altro questi avevano una pistola, la pistola gliel'hanno puntata alla tempia, un taser, e lei appunto ha problemi cardiaci. Quel taser sarebbe stato letale? Per me sì, perché avendo un pacemaker addosso i problemi ci sono. Senta, è la prima volta che le capita una cosa del genere? Sì, diciamo di sì, è la prima volta. E spero che... Che idea si è fatto? Che accento avevano questi soggetti? Beh, l'accento però, sai, si può cambiare l'accento come uno vuole, comunque sembrava da gente del sud, diciamo. E più l'accento sembrerebbe un accento napoletano, però non so dire, è proprio napoletano. Il fatto sta che sono scappati con 600 euro di incasso, le chiavi del furgoncino, hanno appunto rubato il suo furgone e anche il cellulare. Il cellulare e il borsello che avevo dentro il furgone con tutti i documenti miei,
praticamente, personali. Il furgone poi è stato ritrovato. Non le è stato ancora riconsegnato, probabilmente perché stanno facendo dei rilievi. Sì, in effetti forse ci sarà da aspettare 2 o 3 giorni per avere il furgone, però sono stati, diciamo che l'arma dei carabinieri sono tempestivi. E cosa resta all'indomani? Le chiedo solo questo. L'amaro che dice non sei preparato a queste cose qua, dai. Diciamo, nonostante se ne parli, nonostante da giorni, sì, però appunto non siamo preparati per queste cose qua, anche perché siamo una piccola cosa, cioè se fosse stato, non so, un negozio di gioielli posso anche capirlo, ma così non lo so. Fabrizio, grazie davvero signor Fabrizio, grazie per la sua testimonianza, grazie alla signora Silvia, state raccogliendo fortunatamente l'abbraccio di tanti, ecco, siamo in diretta su Rete Veneta, insomma la solidarietà adesso è importante. Sì, siamo vicini di casa, sono delle persone speciali e dispiace perché... Vi vedo commossa. Sì, perché... siamo di fronte ormai... Diciamo che non era necessaria tanta violenza. No, assolutamente no. Cioè, siamo scioccati perché, ripeto, comunque come ho detto anche prima, non si è mai sentita qua in zona Villorba, cioè è sempre un paese tranquillo, ma così stiamo diventando veramente una giungla. Non lo so. Non si fanno più scrupoli. Questo è ed è quello che stiamo riscontrando ormai quotidianamente, direttore. Grazie davvero ancora. Con Alberto Pivetta da via Trento a Villorba è tutto, direttore, a te la linea. Grazie molte, grazie Cristian, un reportage di Cristian Arboi sconvolgente con le immagini di un'aggressione comunque violenta, perché avete sentito i banditi che urlavano, che hanno messo una pistola alla tempia, e il signor Fabrizio ha fatto bene a non reagire. Io personalmente penso che si debba evitare qualsiasi reazione in queste circostanze, perché ci si può rimettere la vita. Questi non hanno scrupoli, sono armati fino ai denti, sono decisi a farla franca comunque, quindi a sparare, ad uccidere nel caso qualcuno si opponesse a questa violenza, con carabinieri e forze dell'ordine, polizia sotto attacco dai manifestanti nelle manifestazioni di protesta in questi giorni, polizia, carabinieri insultati che invece fanno il possibile per arginare questi delinquenti. Però il ministro degli interni Piantedosi deve venire in Veneto. Ministro, vada pure a Caivano, ma venga qui in Veneto a sistemare questa situazione, a dare manforte agli uomini che devono far fronte a questi criminali. Allora adesso voltiamo pagina, andiamo a Cassola con Vanessa Banzatto, perché in qualche modo Musk è arrivato anche a Cassola, è un modulo spaziale che andrà nello spazio, a pezzi che arrivano proprio da questa città. Vanessa, a te. Buongiorno a te direttore. E infatti un pezzettino di Musk, un pezzettino di questo modulo spaziale partito proprio da Cassola, non fisicamente, nel senso che non c'è stata la partenza questa mattina sulla Luna, ma c'è stata la partenza del modulo che ha un po' di quanto realizzato da questa Quascom, che è un'azienda che produce soprattutto sistemi satellitari, si trova proprio a Cassola, come il sindaco Gian Antonio Stangerlin, che questa mattina alle 7 ha proprio assistito alla partenza di questo modulo. È stata una cosa davvero emozionante. Sicuramente, buongiorno a tutti. È stato molto emozionante perché è stata come aprire una finestra sul futuro.
questo viaggio, che servirà appunto per portare il 2 marzo sulla Luna questo vettore, questo modulo, serve per fare tutta una serie di sperimentazioni prodromiche, cioè che servono per la realizzazione futura di una stazione fissa sulla Luna. Quindi il progetto è un progetto che ha un largo respiro. Devo dire che Quascom è già da 4 anni che ci sta lavorando con la collaborazione dell'Agenzia Spaziale Italiana, dell'ente europeo e anche della NASA. È sicuramente un orgoglio per il nostro territorio avere un'azienda che è riuscita a portare sulla Luna per la prima volta un prodotto, diciamo, europeo, cosa che non era mai accaduta finora. Un prodotto europeo, diciamolo, un prodotto veneto. Anche veneto. Sì. Veneto doc proprio. Indubbiamente. Ecco, il direttore diceva un pezzettino di Musk parte da Cassola. Sì, in un certo senso sì. Beh, in realtà da Cape Canaveral, però sicuramente il vettore che ha accompagnato in orbita questo modulo è di SpaceX, quindi Musk. Ecco, tra l'altro questa mattina proprio ad assistere alla partenza, poi ci sarà anche un servizio che illustra questo momento così topico, così importante. C'erano tantissimi ingegneri, c'erano anche alcuni esponenti politici e amministratori del territorio. Sì, c'era una rappresentanza dell'Agenzia Spaziale Italiana, della Presidenza del Consiglio, c'erano vari amministratori del territorio, sì, c'era una presenza molto nutrita. Ci hanno anche presentato tra l'altro un robot umanoide che dovrebbe in futuro essere utilizzato proprio all'interno della famosa stazione spaziale lunare, e questo perché ovviamente molte attività potranno essere sostituite in futuro da questo tipo di strutture. Ecco direttore, allora per rivivere assieme quella che è stata questa partenza suggestiva di questo modulo che parte così a livello metaforico anche da Cassola, io chiederei alla regia di lanciare il servizio che ha realizzato Ferdinando Garavello. Da Cassola alla Luna sono 385.000 chilometri e spiccioli, mentre da Cassola a Cape Canaveral, celebre rampa di lancio verso lo spazio, sono solo 8.000 chilometri. Su questo triangolo si stende una serie infinita di calcoli, progetti, disegni e sogni che stanno portando in queste ore un modulo lunare sulla superficie del nostro satellite. Il cuore dell'apparecchiatura è italiano, anzi veneto. Lo hanno progettato e costruito alla Cascom di Cassola, dove prima dell'alba si sono dati appuntamento ingegneri, tecnici, referenti dell'Agenzia Spaziale Italiana, addetti ai lavori e autorità per assistere in collegamento diretto con Cape Canaveral in Florida al lancio del vettore che porterà di nuovo nello spazio l'ingegno nostrano. Questa mattina in Quascom abbiamo seguito dal vivo il lancio del vettore Falcon 9 di SpaceX con a bordo un lander commerciale di una società americana che imbarca uno strumento sviluppato totalmente da Quascom a Bassano del Grappa, ed è uno strumento GNSS, quindi un ricevitore di segnali di navigazione satellitare che è stato sviluppato appositamente per ricevere questi segnali dalla superficie lunare. Il progetto è partito anni fa e giustamente rappresenta un motivo d'orgoglio nazionale, perché è la prima volta che strumentazioni italiane arrivano sulla Luna per effettuare rilievi e inviarli sulla Terra. Per conto dell'Agenzia Spaziale Italiana e di NASA, negli ultimi 4 anni abbiamo sviluppato un ricevitore GPS Galileo che per la prima volta sarà utilizzato attorno alla Luna e sulla superficie lunare. Abbiamo realizzato qui in Quascom tutta la tecnologia, l'hardware e sviluppato il software. Abbiamo avuto tutta una serie di attività di integrazione con l'azienda americana Firefly per andare a posizionare l'antenna e il ricevitore nel lander Blue Ghost 1, e abbiamo sviluppato anche un centro di controllo che già da oggi andrà a ricevere i dati di telemetria del nostro ricevitore e farà tutta una serie di analisi. Il lancio, per la cronaca, si è svolto perfettamente e i presenti nel bunker della Cascom hanno potuto assistere, tramite le immagini fornite dalla NASA e dall'ASI, al conto alla rovescia e al volo verso l'infinito del razzo SpaceX, che poi è tornato a casa per poter essere utilizzato nuovamente. Una nuova frontiera dell'esplorazione del cosmo, con un cuore bassanese che batte lassù sulla faccia bianca della Luna.
Servizio di Ferdinando Garavello, andremo tra pochissimo da Elena Donazzan in diretta, l'europarlamentare di Fratelli d'Italia. Prima però vediamo un'altra diretta con la nostra collega Luisa Bertini da Vicenza sulle predazioni dei lupi. A te Luisa. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Sono in compagnia con il presidente della provincia Andrea Nardin e con il comandante della polizia provinciale Gianluigi Mazzucco. Oggi il bilancio dell'attività 2024, bilancio che appunto è indicativo per quel che riguarda la presenza del lupo sia sull'altopiano sia sul Vicentino. Facciamo una panoramica generale di quello che emerge dell'attività della polizia provinciale e poi ci concentriamo su quello che è il tema delle predazioni. Sicuramente un bilancio positivo, soprattutto nell'aver raggiunto gli obiettivi che 2 anni fa ci eravamo proposti, quindi un potenziamento del servizio di polizia provinciale non solo in termini di mezzi, dotazioni, ma anche in termini di personale, e questo abbiamo visto oggi si è concretizzato in un aumento della tutela del territorio, quindi diversi gli interventi fatti sia in termini sanzionatori, in termini di tutela della fauna selvatica, ma anche di interventi per quanto riguarda questo allarme sempre più rilevante che è appunto il lupo, questo animale selvatico, questo grande predatore che è sempre più presente nel nostro territorio. Su questo credo che il messaggio più importante sia riuscire a creare un equilibrio fra la vita che le persone e le attività economiche devono fare sul territorio e la necessità anche che questo animale possa vivere sui boschi, sulle montagne, ma non ci sia interferenza fra queste due realtà. Tra l'altro le predazioni da 100 che erano state nel 2023 siamo arrivati a 197, presenza del lupo sempre più vicina alle case, c'è anche un vademecum. Sì, è inequivocabile constatare come il lupo sia sempre più presente, raddoppia il numero delle predazioni da noi censite, ma soprattutto avete testimoniato anche voi, grazie ai vostri preziosi servizi, quelli che sono avvicinamenti sempre più frequenti a quelli che sono i centri urbani. Quindi l'idea, attraverso anche il vademecum presentato dalla Regione, è capire sia come convivere ove il lupo sia presente con questo animale, quindi con comportamenti corretti da adottare, ma noi ci stiamo impegnando come provincia con i comuni e questa collaborazione è fondamentale affinché la normativa ci consenta sempre più di contenere l'espansione di questo animale, di questo importante grande predatore. Altra problematica che emerge è quella relativa a corvidi, cinghiali e nutrie, 17.000 i prelievi di queste specie. Sì, queste specie, chiamiamole invasive, sono state abbattute in collaborazione con gli operatori abilitati e sono il risultato di un'attività volta a ridurre i danni sulle coltivazioni e sugli allevamenti, in quanto in particolare i colombi con i loro escrementi infettano gli alimenti e portano sia malattie sia l'infertilità degli animali. Chiaro che oltre a questi interventi di carattere economico abbiamo fatto anche questo tipo di attività per salvaguardare anche altra fauna, piccola fauna, quali uccelli, in quanto i corvidi in particolare sono animali che predano soprattutto i nidiacei e i piccoli appena nati. Ecco, questo è soltanto il parziale bilancio di tutta l'attività che poi si è dipanata anche su altro, quindi sul monitoraggio, sull'antibracconaggio. Per il momento è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte a Luisa Bertini e a Simone Squarcina per la parte tecnica. Adesso, come vi dicevo, ci colleghiamo in diretta con l'europarlamentare di Fratelli d'Italia Elena Donazzan. Onorevole, bentornata, grazie. Non la vedo bene, ma non la sento, forse c'è l'audio disattivato. Sì, infatti ho detto grazie direttore, è sempre un piacere stare con voi. Grazie, altrettanto. Onorevole Donazzan è stata per tantissimi anni assessore all'istruzione, alla formazione e al lavoro della Regione del Veneto, oggi nell'Europarlamento, e da lì Elena Donazzan sicuramente non
a Elena Donat-Zan non sfugge quello che sta accadendo nella sua amata regione, in particolare ieri questo strappo clamoroso del presidente Zaia, che ha risposto al governo, che ovviamente ha cassato il terzo mandato, praticamente ovviamente neutralizzando la legge che avrebbe permesso a Vincenzo De Luca di diventare presidente della regione della Campania, con effetti ovviamente sugli altri governatori Zaia e Fedriga. Cosa ne pensa? Ovviamente la prima domanda che le rivolgo, Donat-Zan. Prima di tutto mi permetto di dire, direttore, che è completamente diverso l'approccio tra l'impugnazione della legge che il governo ha fatto su De Luca e quello che accade in Veneto, perché in Veneto c'è già una legge che stoppa i mandati a 2. È una legge che è stata voluta proprio da questa nostra maggioranza, con i distinguo all'interno, ma sicuramente votata in Consiglio regionale del Veneto, ed è stato il Consiglio regionale del Veneto qualche anno fa a dire non più di 2 mandati per la Giunta e per il Presidente, cioè gli organi, diciamo, esecutivi, non per i consiglieri, che possono venire eletti ovviamente fino a quando si presentano e l'elettorato darà loro un voto. Quindi la differenza è sostanziale. Oggi c'è il limite del mandato e c'è un limite del mandato voluto dalla Regione del Veneto, voluto da questa maggioranza, e mi permetto di sottolineare, voluto dal partito di maggioranza relativo in Consiglio regionale, cioè la Lega. La Lega volle qualche anno fa votare una legge che bloccava i mandati a 2. Quindi il tema deve partire da questo, altrimenti sembra che il governo di centrodestra, che è lo stesso governo in termini di coalizione politica, che è quello che governa il Veneto, si sia messo ad attaccare il presidente della Giunta regionale del Veneto, Luca Zaia. Non è così, la legge dice 2 mandati e basta. E in quel caso, cioè quello dell'impugnazione della legge, è una questione che sta riguardando una legge della Campania, non una legge del Veneto. Il Veneto la sua legge sul limite dei mandati ce l'ha e ad oggi non c'è terzo mandato perché non è previsto dalla norma. E il dibattito che si è aperto sembra quasi, arrivo alle parole di ieri del Presidente, perché è evidente che stiamo oggi trattando di un argomento che è un dibattito nazionale, non è solo limitato al Veneto. È una qualcosa che ha amareggiato me personalmente, perché conosco Luca Zaia molto bene, ho sempre avuto grande stima per la sua pacatezza, il suo equilibrio, la sua capacità di essere figura di sintesi, oltre ad essere uomo di punta di un partito, la Lega, e molto amato al di là del partito Lega, questo è evidente. Quindi certamente su di lui c'è un affetto dei veneti, una sua identificazione in questi molti anni di governo con il sentimento identificativo del popolo veneto. Ma le affermazioni di ieri mi sono parse troppo dure, troppo, ve lo dico veramente con garbo, scomposte per la figura istituzionale che lui ha sempre rappresentato e per la quale ci ha sempre richiamati. E questo lo dico con dispiacere, perché non credo che ai veneti possa piacere e nemmeno possano comprendere un braccio di ferro tutto interno ad una maggioranza che ha ben governato in questi anni, che sta ben governando a livello nazionale e che, dimostrando con coesione anche continuità di tipo amministrativo e politico a livello locale. Se vogliamo parlare di locale quando parliamo di Veneto, ma stiamo parlando di una delle regioni più importanti d'Italia, e a livello nazionale. Quindi ieri mi è sembrata una brutta pagina per la politica della regione del Veneto. Ecco, onorevole Donat-Zan, Luca Zaia confida in una decisione favorevole a lui da parte della Corte Costituzionale che si pronuncerà il prossimo 20 gennaio. Se tutto dovesse andare secondo le previsioni, cioè che questo terzo mandato se non fosse concesso, Zaia ha detto in pratica che sosterrebbe comunque dall'esterno la Lega e un altro candidato della Lega. È uno scontro vero e proprio all'interno della maggioranza. Che conseguenze ci possono essere? Perché si parla addirittura della possibile caduta del governo.
Non credo che abbia a che fare con la caduta del governo, la mancanza di fiducia, sarebbe irresponsabile, sbagliato e figlio di un protagonismo quasi sopra le righe. Non può esserci il protagonismo di un partito o di una persona, ancorché amata, rispettata, capace come Luca Zaia, perché stiamo parlando del governo della nazione. Lo dico, lei prima ha richiamato il mio ruolo oggi, è veramente rilevante per difendere gli interessi e la tutela dell'economia italiana, dell'Italia, del Veneto in Europa. In Europa noi siamo oggi forza trainante come Italia, proprio in virtù di un governo che è il più stabile nel quadro dei grandi governi, delle grandi nazioni che partecipano all'Europa. Oggi la Francia non ha un governo forte, anzi non ha un governo, la Germania è chiamata a elezioni anticipate, non ha un governo, la Spagna ha un governo debole con fibrillazioni interne. I temi sono delicatissimi. Guardi, la settimana prossima voteremo la prima risoluzione sull'automotive, scritta anche da me. Io sono vicepresidente della Commissione Industria, sono stata assessore al lavoro e all'industria, alle trasformazioni delle crisi in Veneto. Ho collaborato fianco a fianco col collega della Lega Roberto Marcato su questi temi, anche sulla crisi dell'automotive, e non credo che i veneti e gli italiani possano giustificare in alcun modo una fibrillazione che porti all'indebolimento del governo italiano, un governo che sta difendendo l'economia, il cambio di rotta anche sul tema dell'automotive, che riguarda moltissimo il Veneto, la sua economia e le sue aziende. Ecco perché mi pare scomposto, l'ho definito così. Non si può fare del protagonismo, io lo dico adesso veramente con grande consapevolezza. La politica non può essere fatta di è mio e se questo è mio, posto che nessuna regione, nessun comune, nessuna nazione è di qualcuno, ma è della sua storia, del suo popolo, dei suoi interessi, che sono interessi comuni, diffusi, non di un singolo partito, non di una singola persona. Allora non può esserci un dibattito sclerotizzato su è mio. Non c'è una lesa maestà quando si dice il Veneto oggi e i veneti hanno dato fiducia per esempio a Fratelli d'Italia nelle ultime 2 elezioni. Non può esserci lesa maestà nel dire alla fine di un percorso lungo, di un ottimo governo, di un ottimo presidente, si deve discutere come la squadra possa trovare un altro caposquadra. Non c'è niente di così sconvolgente e drammatico. Ecco perché non ho compreso i toni così radicalizzati di un presidente che ho sempre rispettato proprio perché grandemente capace di trovare sintesi. Onorevole, vorrei chiederle anche dall'Europarlamento come vede il Veneto oggi dal punto di vista economico. Purtroppo ci sono tante, come lei sa meglio di noi, ci sono tante imprese in difficoltà, è aumentato il ricorso alla cassa integrazione e tra l'altro sull'economia ci sono anche grosse divergenze tra quanto dice il centrodestra e quanto dice il centrosinistra. Guardi, direttore, oggi il Veneto, proprio perché è inserito in una catena di supply chain, cioè di fornitura molto raffinata, non è una diminuzione essere parte di una filiera, per esempio, così rilevante come quella dell'automotive o come quella della moda. Ricordiamoci che le grandi maison francesi, la grande moda internazionale, poggia la sua capacità di produzione dell'alto di gamma in Veneto. Ebbene, oggi il Veneto ha i numeri di cassa integrazione maggiori del Veneto e il quadrante nord-est. Potremmo definire un'economia abbastanza condivisa in termini di capacità produttive, di tipologia di imprese, di tipologia di settori. Veneto, Emilia-Romagna, Friuli-Venezia Giulia stanno insieme, ma il Veneto è la regione che ovviamente noi guardiamo e che io conosco benissimo anche nelle sue sfumature. Oggi il Veneto ha più cassa integrazione di altre regioni. Oggi il Veneto soffre, la sua economia soffre perché siamo in quella filiera di produzione dove non siamo l'inizio, siamo il corpo, siamo la forza produttiva in una Europa che per colpa propria
ha creato gravi danni l'automotive su tutto, ma lo stesso, guardi, parliamo del sistema moda, della filiera della moda, avendo permesso l'invasione di produzioni a bassissimo costo, irrispettose di tutte le regole molto stringenti che noi poniamo al nostro sistema produttivo, che impongono a noi costi di produzione che sono esorbitanti, e abbiamo permesso, dico plurale senza averne una responsabilità diretta, anzi io avrei messo dazi, avrei messo barriere, avrei messo controlli, a tutta questa invasione di paccottiglia, l'abbiamo studiata così quando studiavamo al liceo, di ciò che arriva da fuori. Allora il Veneto oggi soffre e non può, torniamo alla ragione, alla battuta iniziale, non può il Veneto essere preso da protagonismi. Oggi noi abbiamo il dovere, ma il dovere politico, di guardare al bene comune. Il bene comune oggi è stabilità, continuità amministrativa, è serietà, è visione e soprattutto è una filiera politica, visto che ho parlato di filiera economico-produttiva, tra il governo italiano molto forte, oggi capace di protagonismo in Europa. Dicevo, la settimana prossima noi votiamo una risoluzione, la prima che mette in crisi l'automotive, così come è stato distrutto da una certa mentalità verde, grazie al governo italiano, grazie al ministro Urso. Allora noi non possiamo pensare che il dibattito si sposti su di chi è il Veneto è dei veneti. E i veneti questa volta hanno anche deciso di dire con piena consapevolezza: votiamo Fratelli d'Italia. Ultima cosa, onorevole Donazzana, due esperienze molto diverse, quella della Regione, dell'Europarlamento. Le manca in qualche modo l'esperienza che ha fatto, il lavoro che ha fatto per tanti anni qui in Regione, e in particolare le manca un po' il Veneto là dove si trova in Europa. Ovviamente poi gli europarlamentari tornano anche a casa, però insomma la sua attività oggi la svolge a migliaia di chilometri da casa. Mi manca moltissimo, direttore. Mi manca moltissimo la bellezza del Veneto, la bellezza di Venezia. Per me andare a lavorare nella città più bella del mondo era rigenerante, era corroborante, era fonte di stimolo. Il contatto quotidiano con la nostra gente, le nostre imprese, le nostre scuole. Oggi sto facendo questa diretta da un istituto che è l'Istituto Don Bosco, un modello salesiano, è parte della cultura del Veneto, della cultura del lavoro, della cultura dell'educazione, delle nostre radici cristiane. Però cosa mi sono portata in Europa? Questo, esattamente questo, l'idea della bellezza. E quindi un monito: non tocchiamo la bellezza, non mettiamo in difficoltà la bellezza. E molte direttive stanno distruggendo, stanno mettendo in grandissima difficoltà per tecnocrazia priva di identità quello che è il nostro patrimonio. E il Veneto è questa storia educativa, e lassù io sono chiamata anche con questa esperienza di 19 anni da assessore all'istruzione e alla formazione della terra più bella del mondo per me, a portarmi questa missione: difendiamo il modello educativo, formativo. E nelle discussioni di questo anno in particolare ci sarà per esempio la revisione del Fondo Sociale Europeo, che lei sa essere la parte più importante per sostenere il mondo della formazione professionale. Allora mi manca sì tantissimo, ma quello che ho potuto apprendere in termini di formazione ed educazione politica, avendo fatto l'assessore del Veneto, mi aiuta oggi a tenere la barra a dritta e a fare quello che devo fare lassù, cioè lì si decidono le origini delle nostre leggi ed è importante che ci vadano persone preparate e innamorate della propria terra, spero di esserlo. Ah beh, non stentiamo a crederlo. Grazie molte assessore, io nella comunità la chiamo assessore. È bello, direttore, è bello che lei mi chiami così, grazie. Poi dopo 19 anni di assessorato. Grazie molte onorevole, a presto, buon lavoro. Grazie molte. Grazie a lei. Elena Donazzana, europarlamentare di Fratelli d'Italia. Adesso andiamo in pubblicità e poi avremo il coordinatore di Forza Italia in Veneto, l'onorevole Flavio Tosi, europarlamentare. A tra poco, state con noi. Un Focus TG in regia oggi Renato Capoia, Alessandro Granziera.
Adesso andiamo in diretta, sì, lo vedo, andiamo in diretta dall'onorevole Flavio Tosi, coordinatore in Veneto di Forza Italia. Grazie molto onorevole. Grazie a voi, buongiorno. Grazie, ovviamente parlamentare europeo. Senta Tosi, allora io terrei lo stesso titolo che avevamo vergato prima abbiamo avuto in precedenza Elena Donazzano, lo strappo di Zaia, la Lega pronta a correre da sola alle regionali. Ieri davvero una intemerata del Presidente che per la prima volta forse, nonostante abbia mantenuto la calma proverbiale, però ha perso le staffe, insomma, no? Perché ha detto: io non mi faccio dare lezioni da parlamentari che sono in carica da 30 anni a questa parte. Poi ha detto: è inaccettabile qualsiasi decisione dall'alto. Insomma, ha diciamo, sciolto le riserve e confermato che la linea della Lega è quella di correre da sola. La sua opinione? Allora, la mia opinione è, uno, che come ha detto anche il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, Luca De Carlo, non bisognerebbe mai personalizzare le situazioni politiche né personalizzare le leggi, cioè pensare o sperare di modificare una norma nel momento in cui questa norma serve a te. Questo ha detto Luca De Carlo, ma lo condivido. Dopodiché, con le parole di Zaia, io a Roma ci sono stato 2 anni, quindi a me non toccano proprio, però come lui sono stato moltissimi anni nelle istituzioni, perché anche Luca Zaia a Roma c'è stato parecchio, è stato anche ministro, è stato governatore, è stato vicegovernatore quando io ero assessore alla sanità con Giancarlo Galan presidente e lui era il vice di Galan, quindi lui è stato lunghi anni nelle istituzioni. Quindi ecco, in qualche modo offendere, attaccare i colleghi dicendo siete 30 anni che siete a Roma, anche in Lega ci sono state, in Lega, in Forza Italia, in Alleanza Nazionale, Fratelli d'Italia, ci sono state persone che sono moltissimi anni che sono presenti nelle istituzioni, però non credo che questo sia un buon motivo per offendere, dipende anche dalla capacità che uno dimostra, cioè il punto è non quanto stai nelle istituzioni, ma quanto sei capace di starci. Come sei capace di starci, cioè quanta capacità dimostri, appunto, per quello dico, il sottoscritto come Luca Zaia, come tanti altri, è molti anni che siamo nelle istituzioni, ma credo anche che abbiamo insomma, una certa capacità di governo della macchina che siamo chiamati a gestire. Ciò premesso, a me sembra semplicemente, ma ci sta in una fase come questa, nel momento in cui il terzo mandato è cessato, e guardi, non è che sia uno contrario al terzo mandato, perché io mi battei da sindaco per il terzo mandato, quindi dico che c'è una serie di contingenze che hanno portato a non volerlo. Una è che comunque il Parlamento ha cambiato la legge regionale per i comuni, che come sapete ha detto fino a 5.000 abitanti non c'è limite di mandati, fino a 15.000 3 mandati, sopra i 15.000 2 mandati. Quindi nel momento in cui il Parlamento recentissimamente, l'ha fatto questo prima delle ultime amministrative, ha preso questa decisione, ovviamente ha lasciato il limite per i governatori, perché se lo pone per i sindaci delle comunità con più di 15.000 abitanti, il limite è chiaro che lo mantiene per le grandi città e pure per le regioni. E questa è una legge votata da tutto il centrodestra, Fratelli d'Italia, Forza Italia, ma anche dalla Lega, che è stata votata in questi termini. Il Parlamento si è espresso 3 volte con il voto contrario della Lega e di Italia Viva di Renzi, solo questi contrari, ma tutti gli altri hanno votato contro qualsiasi proposta di estendere il numero dei mandati. Fra l'altro lo stesso Zaia, perché nella legge regionale del Veneto, perché ogni regione si fa la sua legge regionale, il Veneto recepisce la norma nazionale dei 2 mandati nel 2012 con la legge regionale appunto elettorale del Veneto, e in quella legge, senza che ce ne fosse bisogno perché non era assolutamente un obbligo, tant'è che Zaia se ne vantò pubblicamente come fosse un contenuto aggiuntivo positivo, nello stesso articolo, che è l'articolo 6, dove c'è scritto che c'è il limite dei 2 mandati per i governatori,
c'è scritto anche che il limite si applica anche agli assessori, che è uno dei problemi che adesso Zaia sta cercando di risolvere, il problema da lui stesso creato, onestamente, che è quello di dire togliamo il limite agli assessori, però quel limite l'ha voluto lui e l'ha messo lui in legge elettorale del Veneto appunto nel 2012. Dicevo, altre contingenze sono che siccome si vota in 6 regioni in contemporanea, dare il terzo mandato al Veneto, che poi segnatamente per Luca Zaia sarebbe il quarto, vorrebbe dire darlo anche alla Puglia, governata dal centro-sinistra, alla Toscana, governata dal centro-sinistra, alla Campania, governata dal centro-sinistra. E siccome si sa che dare un mandato in più normalmente si dà un vantaggio competitivo, cioè l'uscente, al di là di Zaia che verrebbe riconfermato alla grande, ma in generale insomma si sa che gli uscenti hanno un vantaggio competitivo, quindi dare il terzo mandato a tutte le regioni al voto, perché lo devi dare a tutte, vorrebbe dire darlo anche a 3 regioni che il centrodestra proverà a vincere e oggi in mano al centrosinistra, quindi strategicamente avrebbe poco senso per il centrodestra aiutare il centrosinistra a rivincere in Puglia, in Campania, in Toscana. Quindi per questo dico, la questione del terzo mandato è di fatto cessata e sfumata. E quindi secondo me in questa fase, e chiudo, mi scuso che è stato lungo, ma forse insomma, serve a capire anche il quadro, in questa fase probabilmente la Lega, e ripeto ci sta, alza i toni, perché il punto non è tanto il fatto che non ci sarà il terzo mandato, è chi farà il candidato governatore. Perché il candidato governatore l'ha chiesto ovviamente la Lega, l'ha chiesto anche Forza Italia e l'ha chiesto con più forza, perché sono di gran lunga il primo partito in Veneto, Fratelli d'Italia. Ricordiamo che Fratelli d'Italia ha raccolto alle ultime politiche il 32% in Veneto, alle ultime europee il 37,5%. È la regione dove Fratelli d'Italia è più forte in assoluto nel paese, il Veneto. Quindi comprensibilmente, dopo non so, ci sarà un equilibrio, non è che Fratelli d'Italia prenderà tutti i candidati governatori e tutti i candidati sindaci che entrano al voto. Qualcosa lascerà anche a noi e alla Lega. Però, ripeto, è chiaro che la Lega, la preoccupazione che adesso secondo me non è tanto il terzo mandato, è che il candidato governatore non sia più espresso dalla Lega, ma sia espresso legittimamente da uno degli altri 2 partner della coalizione. Ecco, senta Tosi, lei ha detto l'altro giorno che probabilmente alla fine, che queste sono schermaglie e che poi alla fine si potrà trovare una quadra, però è una strada mi pare senza ritorno, nel senso che nel momento in cui tutta la Lega compatta decide cioè annuncia di voler correre da sola, sarà difficile tornare indietro. Ma non l'ha detto tutta la Lega compatta, perché non hanno detto né Salvini né Stefani. L'ha detto Zaia, l'ha detto Villanova. Zaia l'ha detto fra l'altro non come decisione sua, ma dicendo se la Lega deciderà io sono a disposizione, quindi non l'ha detto come una sola decisione. Questa cosa la dice talvolta insomma alzando un po' troppo il tono della voce, ma ognuno poi evidentemente ha il suo stile. Alberto Villanova, la dice Roberto Marcato, però se uno va a leggere le parole di Alberto Stefani di domenica, che ad un punto dice auspico che si trovi una quadra a livello nazionale, sarà il tavolo nazionale a decidere. E lo stesso ha sempre detto Salvini, ovvero sia è il tavolo nazionale che decide e trova la sintesi. Quindi non c'è una posizione di tutta la Lega, dovrebbe essere il Consiglio federale, insomma io la Lega la conosco bene, dovrebbe essere il Consiglio federale della Lega che si trova e delibera di dire in Veneto andiamo da soli. Non l'hanno fatto e non lo faranno. Senta Tosi, lei oggi come oggi è l'unico candidato del centrodestra, perché appunto non si fanno molti nomi, a parte quello di Zaia, nel caso la Corte Costituzionale decidesse diversamente da quanto ha deciso il governo che ha impugnato la legge di Vincenzo De Luca, la legge regionale campana. E lei ha detto se chiedessero a me io mi candiderei, ma in questo scontro, ecco, quali potranno essere poi i giochi tra le parti in campo da questo punto di vista? Ma allora non ci sarà uno scontro, cioè, io lo dico da sempre, alla fine andrà come sto preconizzando, ma non perché sia un vate, ma perché non può andare diversamente, perché si vota appunto in 6 regioni contemporaneamente, c'è almeno la città di Venezia, ma ce ne saranno sicuramente anche altre. E quindi è chiaro che non si può fare liberi tutti, dove ognuno va per conto suo
rischiando di perdere regioni e comuni per una spaccatura del centrodestra, anche perché questo insomma, l'elettorato non lo accetterebbe. Anche l'elettorato veneto, che ovviamente ama il governatore Zaia, ma l'elettorato veneto ci tiene che non consegniamo alla regione, la regione al centro-sinistra. E quindi questo dico, non ci sarà nessuna spaccatura. Rispetto alla consulta, che è l'ultima diciamo, ipotesi e speranza da parte di chi chiede che si superi il limite dei 2 mandati, la consulta il 20 dicembre 24, quindi sostanzialmente l'altro ieri. Siccome qualcuno aveva impugnato la norma riguardo ai sindaci, cioè dicendo non è giusto che per i sindaci ci sia il limite dei mandati, come vi ho spiegato prima, la consulta si è espresso dicendo che è costituzionalmente legittimo che il Parlamento metta un limite in base agli abitanti, in base diciamo, alle circostanze, metta un limite al numero dei mandati dei sindaci. Quindi la consulta che il 20 di dicembre dice che la norma che pone un limite ai mandati dei sindaci è legittima, difficilmente a distanza di poche settimane dice che la norma che pone il limite dei mandati per governatori è illegittima. Certo. Senta, Tosi, un'ultima cosa, la Lega continua a ripetere, noi siamo l'unico partito in Veneto che ha una grossa struttura, un esercito di sindaci, una lunga storia, siamo l'identità del Veneto, eccetera. Che peso può avere poi sull'elettorato questa impostazione? Ci sono i corsi storici e i numeri cambiano. Io sono stato per molti anni in Lega, come si sa, poi Salvini mi ha espulso ancora nel 2015, quindi è un partito che conosco benissimo anche Forza Italia, perché insomma essendo nell'istituzione tanti anni conosco benissimo anche Forza Italia e ovviamente anche la storia di Fratelli d'Italia oggi, Alleanza Nazionale prima. Ci sono momenti storici per tutti, c'è stato un momento ormai un po' lontano dove in Veneto il 90% dei sindaci e in alcune parti anche il 90% dei voti li esprimeva la Democrazia Cristiana. Poi c'è stata una fase in cui questo è passato non alla Lega ma a Forza Italia, cioè c'è una fase in cui Forza Italia in Veneto raccoglie il 30% e raccoglie anche lì la gran parte dei sindaci e degli amministratori. Poi c'è stata la fase della Lega, che è la fase diciamo, dalla quale insomma, si sta cambiando lo scenario oggi, perché adesso lo scenario è cambiato nettamente a favore di Fratelli d'Italia, e quindi c'è stata una fase in cui è vero che la Lega ha espresso moltissimi sindaci e moltissimi amministratori, ma da qualche anno a questa parte la situazione è cambiata, in parte meno a favore di Forza Italia, nel senso che noi abbiamo più sindaci, più amministratori rispetto al passato, dico meno rispetto a Fratelli d'Italia, che invece oggi esprime molti più sindaci, molti amministratori, tant'è che l'ultimo sindaco capoluogo che è stato attribuito nella coalizione, perché appunto l'accordo lo si fa su un tavolo della coalizione, è stato il sindaco di Rovigo, dove la candidata, l'ottima Valeria Cittadini, sindaco di Rovigo, che ha vinto meritatamente molto bene, è stata indicata da Fratelli d'Italia, perché appunto Fratelli d'Italia, primo partito della coalizione, era normale che esprimesse il candidato sindaco dell'unico capoluogo veneto in quel momento al voto. E quindi per questo dico, è vero che la Lega ha espresso per molti anni una brava e importante classe dirigente in Veneto, ma adesso questo si sta spostando, questo equilibrio anche a livello di amministratori locali, in parte a favore di Forza Italia e in molta parte a favore di Fratelli d'Italia. Onorevole Tosi, grazie molte, grazie per essere stato con noi, buon lavoro, a presto, arrivederci. Grazie a voi, grazie, arrivederci. Grazie molte. L'europarlamentare Flavio Tosi, che è coordinatore regionale in Veneto di Forza Italia. Andiamo in pubblicità con Renato Capoi e Alessandro Granziera e torniamo subito. Sentito le parole di Flavio Tosi, adesso ricostruiamo una polemica di Resana. A Resana è stato proiettato un documentario sui bambini russi e ucraini sotto le bombe, accuse al produttore e al regista di aver voluto fare un audiovisivo filorusso. Il film è stato
proiettato non ci sono state particolari tensioni. Vediamo come è andata il servizio Donbass, polemica resana. Grazie regia. Un presidio della polizia locale, una pattuglia dei carabinieri, quelli fuori dalla biblioteca di Resana per monitorare l'evento, promosso dal consigliere di minoranza ed ex sindaco Loris Mazzorato, con aperte posizioni Novax, pronti a intervenire nel caso di disordini. Tutto si è svolto in tranquillità, ma si temevano contestazioni e tensione in paese per la proiezione del contestato documentario I bambini del Donbass, e per cui si era mosso anche l'ambasciatore ucraino in Italia, chiedendone l'annullamento al sindaco Stefano Bosa e al presidente della regione Luca Zaia, perché, si legge nella missiva inviata, di propaganda del canale filorusso Russia Today, a cui è vietata la riproduzione in territorio europeo. Quella di Resana, infatti, è stata la prima emissione del documentario dopo i tanti stop ricevuti in diverse regioni. Credo non ci sia nessuna infrazione della legge, essendoci la Carta fondamentale dello Stato italiano, la Costituzione, che all'articolo 21 proprio sancisce la libertà di opinione. È nato un canale informativo russo, Russia Today, che sostanzialmente non può trasmettere nel nostro paese né nei paesi europei, ma qui è una cosa diversa. Un centinaio di persone a parteciparvi, provenienti soprattutto da fuori paese. Ma non è che questo documentario sia senza contraddittorio? No, anzi vedo che tra il pubblico c'è interesse, ci sono domande e l'obiettivo mio non era tanto il contraddittorio, era quanto mettere in evidenza una situazione. Dopo la mia richiesta al consigliere di minoranza Mazzorato di non proiettare il documentario e annullare l'evento, fa sapere il sindaco Bosa, c'è stato un rifiuto e così la serata si è svolta comunque, nonostante le polemiche. Ogni responsabilità, aveva detto il sindaco ai nostri microfoni, sarà da imputare agli organizzatori dell'evento. Servizio di Heidi Kaliman, fa molto freddo e c'è preoccupazione per i senza tetto in Veneto. Molte parrocchie hanno aperto le loro porte. Vediamo l'oratorio di San Martino a Treviso. Caterina la incontravamo lì e quindi era un momento anche per lei un attimino di sentirsi un po' più serena, perché già per una persona dormire in strada non è facile, per una donna penso che sia ancora molto più difficile, e trovano magari anche sicurezza in altri senza tetto che stranamente le proteggono. Caterina è un nome di fantasia, ma la sua storia, quella di inventato, non ha nulla. Ha 45 anni, è italiana. Le ultime notti le ha passate in stazione a Treviso insieme ad un altro senza tetto, fino a ieri notte, quando i volontari della comunità di Santo Egidio hanno aperto, in accordo con Don Mario, l'oratorio di San Martino. 2 stanze, una per gli uomini, una per le donne. È una donna ad ora, però può essere che ci saranno anche altre donne in futuro, perché noi parliamo spesso di uomini senza tetto, ma ci sono anche donne che possono finire in strada. In 7 hanno dormito qui, la capienza è di 20 posti, al mattino c'era la colazione. Ci aspettiamo per le future notti persone in più, anche perché solo ieri sera siamo riusciti un po' alla volta anche con i volontari ad avvisare le persone, quindi la macchina si sta ancora attivando. Lo scorso anno siamo arrivati a 15-16 persone. Stefano, come altri volontari, sarà in strada questa notte. Le notti dei volontari di Sant'Egidio sono il martedì e il venerdì. Raggiungono tutto l'anno persone a cui portano una cena e la colazione. Sono quasi tutti stranieri, pochi italiani. Questi, racconta Stefano, hanno perso il lavoro e hanno più di 50 anni. Questa notte altre 20 persone hanno dormito nella casa della Carità della Caritas, oppure qui in parrocchia Santa Maria del Sile, dove i letti sono preparati dallo scorso 26 novembre. A loro è dedicata un'ala della chiesa ai piedi dell'altare, un simbolo tangibile della carità cristiana visibile in qualsiasi momento, perché la chiesa è sempre aperta. Qui sono ospitati i senza tetto che dormivano alla Piani. Il parcheggio dove morì di freddo Mandep Sin era il 2 dicembre 2023. Alcuni sono in attesa del permesso di soggiorno, altri sono irregolari, eppure anche a chi è in regola con tutto ed ha un lavoro seppur precario non sempre viene risparmiata la strada. Anche se non si notano, ci sono molte persone in strada, agli stranieri non sempre viene dato, anche se hanno possibilità di affittare una stanza, perché un appartamento ad ora costa ancora tanto, hanno un lavoro stabile, però non sempre viene dato un affitto e anche se loro si presentano e hanno possibilità di pagarlo. Con il nuovo codice della strada, sanzioni pesantissime per chi dovesse mettersi alla guida sotto effetto di alcol o stupefacenti, e in farmacia sono andati a ruba i dietilometri.
ci fanno fatica a trovare perché sono dati tra virgolette a ruba, quindi è stata una grande domanda e non si riesce a compensare la richiesta. Con l'entrata in vigore del nuovo codice della strada firmato dal ministro dei trasporti Matteo Salvini il 14 dicembre, etilometri e alcol test sono diventati introvabili nelle farmacie, la richiesta è schizzata alle stelle, suscitando ricordi dei giorni più neri della pandemia di Covid, quando le mascherine erano altrettanto rare. E al momento si trovano solo i etilometri usa e getta, non mi danno il grado del test dell'alcol, ma mi danno solamente la positività o negatività e sono usa e getta. Richieste anche di quelli elettronici, ma quelli al momento sono introvabili. La preoccupazione per chi non riesce a trovarli è comprensibile, viste le sanzioni contemplate per chi supera il limite massimo di 0,5 grammi di alcol per litro di sangue. Sta aumentando anche la coscienza delle persone sul bere e su quello che può essere le conseguenze nella guida. Quindi in questo momento, anche stamattina, mi è capitato di interagire con delle persone, di parlare proprio di quello che può succedere comunque con l'uso dell'alcol. È un dispiacere non riuscire ad accontentare le richieste dei clienti, sicuramente, anche perché comunque è uno strumento che può essere utile sicuramente per salvaguardare la salute delle persone e salvaguardare anche l'incolumità delle persone. La carenza degli alcol test colpisce in particolare i neopatentati che non possono consumare alcolici nei primi 3 anni di guida. A comprarlo per loro sono spesso i genitori. Mi è capitato proprio ieri, una madre per il 18° compleanno del figlio gli ha detto: gli regalo 3 alcol test usa e getta, così capisce cosa può essere, cosa può bere, cosa non può bere. Infuriano le polemiche per il Giro d'Italia in Veneto. La provincia di Belluno ha rinunciato all'arrivo della Corsa Rosa a Cortina, individuata come unica sede di tappa. Troppi cantieri, avremmo rischiato di sfigurare, ha detto il presidente della provincia, il sindaco di Longarone, Roberto Padrini. Sulle questioni più importanti di questo territorio e il Giro è solo un aggancio, non c'è condivisione, la regia è sempre di qualcun altro. È infuriato il sindaco di Val di Zoldo, Camillo De Pellegrin, che affida il suo pensiero a un post su Facebook dove da stamattina domina il tema dell'esclusione del bellunese dalle tappe del Giro d'Italia, ma gli organizzatori della Corsa Rosa non hanno alcuna responsabilità. Abbiamo noi rinunciato all'arrivo di tappa a Cortina, il sindaco con me, con la Regione del Veneto, abbiamo cercato di capire quali erano i motivi, ma a maggio ci sono troppi cantieri, le situazioni nella città di Cortina non possono essere il posto ideale per ospitare un evento di così grande portata, quindi nel rischio di non essere all'altezza della situazione la scelta è stata questa. RCS aveva individuato in Cortina la sede di un arrivo di tappa, il no della Regina ha di fatto spento ogni possibilità di rivedere salite leggendarie sulle Dolomiti e soprattutto l'occasione di promozione del territorio. Ogni arrivo di tappa e ogni partenza che viene fatta in provincia è una conquista sia dal punto di vista economico, perché l'impegno è gravoso e noi in questi anni siamo riusciti attraverso il Fondo Grandi Eventi a sostenere questi arrivi importanti che ci hanno dato ovviamente grandissima visibilità, e poi ci vuole anche un po' il contorno anche imprenditoriale, perché non dobbiamo dare nulla per scontato. Inutile dire della delusione che serpeggia fra la gente. Mi dispiace perché almeno un po' di festa c'era, con tutte le belle Dolomiti che abbiamo, chissà perché. Le migliori salite sono le nostre Dolomiti e quindi non vedo il motivo di proprio escludere queste zone. Mi spiace tantissimo perché io ho ancora il ricordo della più bella tappa in assoluto che abbiamo vissuto sul Nevegale ed è stata una giornata indimenticabile. Direi proprio che è una cosa sbagliata, perché per Belluno era un'opportunità, insomma qualcosa sul passi, perché non hanno fatto niente, quindi direi proprio che non va bene. Secondo me che governa queste cose sono i soldi, è tutto basato sui soldi. A proposito di soldi, il Fondo Grandi Eventi della provincia deve essere ancora approvato e al momento è al verde. Aspettiamo che il Fondo dei Comuni Confinanti si esprima e dopodiché valuteremo, quindi anche da questo punto di vista il fondo dell'annualità 2023-24 è esaurito, quindi ora dobbiamo ripartire da zero. Anche da questo punto di vista, non avendo certezza che il fondo ci fosse stato, abbiamo preferito essere prudenti. Servizio di Tiziana Bolognani è tutto per oggi, grazie ai nostri registi Renato Cappoi e Alessandro Granziera. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:20. Buona giornata, arrivederci.